Il cielo basso e cupo pesa come un coperchio sullo spirito che geme in preda lunga noia e abbracciando il cerchio di tutto l'orizzonte si versa una luce nera più triste delle notti quando la terra si muta in umida spelonca dove la speranza come un pipistrello va sbattendo i muri con la sua timida ala e picchia la testa sui fradici soffitti quando la pioggia distendendo immense strisce imita le sbarre di una vasta prigione campane e un muto popolo di ragni infami in fondo ai nostri cervelli tende le sue reti campane a un tratto scattano con furia e lanciano verso il cielo un urlo orrendo come spiriti erranti e senza patria e si mettano a gemere ostinati e lunghi carri funebri senza tamburi né musica sfilano lenti dentro la mia anima la speranza vinta piange e l'angoscia atroce dispotica pianta sul mio cranio il suo nero vessillo il suo nero